I never fell, so all alone Let's go! Ok, in qualche modo il difetto che pensavo fosse in trappola è scappato Che diamine! E anche ha aiutato a riparare il sistema di sicurezza Io dovrei essere arrabbiata ma diciamo che ho emozioni... Contrastanti Contrastanti Un vago complimento, lo accetto Secondo me lei sarà la nostra amica Che caso? Attento c'hai Che cos'è? Faranno un'imboscata sul lift No, questi qui sono come il tipo di prima, non mi conoscono Vedi? Come va colleghi della Vendeley? Prendete il lift? Sì, verso l'ala di sicurezza tu hai il difetto Il difetto! Fermatelo! No! È il tizio che ha riparato il sistema di sicurezza Idioti! È il difetto! Ops Eh la madonna, stai calmo No, anche lui È bellissimo Ma vorrei anche giocare Ma è qui la festa? Ma? Ma? Bellissimo Bellissimo Che dita a tempo Comunque Ciao Ciao È la madonna Ma giocheremo? Quando vuoi Trattieni Prendete lì Prossima fermata Ara di Corsica Preparati al peggio Olè Quindi ce l'ho sempre Però deve essere carica Bene, bene È quello Si parte Si parte Un aiuto Attaccia questo È pronto Attaccia questo Prezi Mi matterò Carica di pugno in arrivo E arrivano altri Mi c'è di aiuto Ah, ok Mi c'è di aiuto Easy Ok Devo schivare Metto il pigno È troppo possibile No, come mi ha preso Scusa Dovete essere confuso Evitare significa Non farsi colpire E una volta è successo Arrivano i rinforzi Allunga gittata Ma? Allora ci penso io No, non posso parare Occhio agli oggetti che stradano Trova Quanto cazzo è esistente Scusa è Occhio agli oggetti che stradano Occhio agli oggetti che stradano Porco! Certo non sono su lift, sono incredibile! Mi sa che qualcuno vola Non è fatto poi Ok Oddio! Grande Kree! Oh mio dio Sarebbe stato veramente impossibile E ti direi di più Secondo me non morivo per quelli Perché mi spariva all'improvviso la vita Secondo me morivo perché scadeva il tempo Esatto, sì sì Ma? Sì ma stai calma eh Non preoccuparti ce l'hai Ma per sicurezza Meglio se ti aggrappi a qualcosa E' mentiria di sì Ci vediamo Cosa? Eh sì buonanotte Buonanotte Sono sicuro che arriverà E' arrivato però No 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 Bene E' pettinati Oh Che viaggio tranquillo Forse c'è un'altra strada Nessuno mi vedrà arrivare Mentre mi infilo In questa trappola Oh oh Una bella entrata rubata Merda Sta diventando complicatissimo Ma che cazzo Ok Oddio Che casino Ce l'abbiamo fatta Parla Corsica Anche se abbiamo problemi più urgenti C'è qualcuno qui che sa come aggiustare La macchinetta del caffè Da soltanto il decaffeinato E con tutti i documenti che devo leggere Cosa? Aggiornamento firmware Perché ho una macchinetta del caffè a server Cosa può essere più importante di prendermi? Forse si sta davvero informando su Spectra Per ora non lo sappiamo Procediamo Ok Let's go Andiamo a salutare Corsica Andiamo a salutare Corsica dai Andiamo a salutare Corsica Andiamo in camera sua Corsica non usa la tecnologia Vendeley Non ha un passpartout Sa a memoria tutte le sue password Dovrai fare in modo che collabori con noi Cosa? Ma non mi conosci Mi conosci da due ore Ok Penso Ma? Stiamo salendo in fretta Dai Avviso ai dipendenti della sicurezza Ho ridato l'accesso agli ascensori per ora Siete fregati di usare le scale Sono un'alternativa a salutare Oh no No Dai Dai Quello scoppiamo Merda Non mi f***o più Una volta si f***e con Andu Una volta lo f***e Andu Non lo f***e più Gustoso Tocca a te Facciamo gli aspetti Ah Questa cosa è bellissima Del 2D così C'è che figata Che figata Ma di che stiamo parlando? Mi devo muovere Allora due scudi Eh minchia Dobbiamo andare di Di cosa? Vai Ma? Che cos'è? Oh ancora Mamma mia Mi aiuta Ahia cazzo Mi stanno spaccando Spaccarò Sbagliare a vedere Aiuto Sbagliare a vedere Power Core Ci parte Non si parte sul sé Attaggia qui Attaggia qui Puoi fare Sbagliare Sbagliare Mi chia Io la sono attestata Dio Ma ciao Ma che cazzo Questo sembra cattivo È un Digimon Esatto Siamo troppo forti A parare ormai Prima era due Ora è tre Ma Eeeh C'è già feeling Tra di noi Mamma quanto stiamo salendo Sembra il suo ufficio Ok Mannaggia Lo sapevo Orco Mamma mia Che parata No Non ce l'abbiamo fatta Mannaggia Ma quanti ce ne sono No no Oh mio dio Ho parato Tutto io L'ho parato No Ho sbagliato Dai lo scoppio Dai lo scoppio Lo scoppio Lo scoppio Ce l'ho fatta È giunto il momento Non disturbare Piuttosto per Sì sì certo Minchia te la sfondo Quella cazzo di porta No Volevo passare Sfondando la porta Mannaggia Ancora Ai ai Ok Ciao baby Ancora guardando i file di spetta Ok ottimo Vuole saperne di più Ci ascolterà Sono come un camaleonte Signor Chai State ascoltando? Pronto a colpire Ascoltami bene Ora prova Con delicatezza Che coglione No Ecco qua Subito a colpata Che persona Well Aia Oh no Eh la boss fight però Mamma che bella Bellissima Allora perché sei qui Perché ti voglio parlare Le mie difese hanno parlato forte e chiaro Non esagerate Sei proprio un idiota Sono nel cuore Vado fiera del mio lavoro Non mi sfuggerai stavolta Boss fight Sono abbastanza sicuro che voglia uccidermi Prova a convincerla Abbiamo visto che spiavi i fight Cioè Quindi sai che non mentivo Valutare il suo bene il mio lavoro Non serve che me lo dica tu Beh mi sembra di sì Visto che non stai capendo Non sminuirmi Ma che figo Non attaccare Proteggiti e basta Mi devo concentrare L'abbiamo già battuta Troppo facile per Andu Non mi puoi fermare Non mi puoi fermare Tu non mi puoi fermare Non puoi f***are con chi f***e Non puoi Non con Andu Cioè speriamoci faccia delle combo incredibili Incredibili Popopopopollo Vuoi usare il pugno di ferro con me? Ehi Tu ho scelto la lotta Io mi sto solo difendendo Ti piacciono i giochi di parole? Cosa? No Non importa Come te la cavi con questo? Cazzo Ma che? Non te l'aspettavi Ok Ora non basta solo parare Già Ho visto Merda Ecco ora siamo fottuti Non le piacciono i giochi di parole Schiva i suoi colpi ma Non arrenderti Ottimo lavoro C'hai È un po' più complicato però Devo concentrarmi Suka E possiamo continuare così Fino a domani mattina Oh yeah Oh yeah Cazzo ha preso un colpo Il gioco si fa duro Ma che cazzo Perché non riesco a parare Ok Dai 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 Sono troppo forte Arrenditi Vieni con me Sono più bello Non è vero Non sono più bello So che non sei come gli altri Corsica Ma senti che c'è qualcosa Che non va Chai Sei Sorprendentemente Convincente Sì Stanno calmando Forse abbiamo Un'occasione O magari sei un po' Troppo ignara Per rendertene conto Andiamo Basta Sono curiosa Dai dai Non arrenderti adesso Non ho capito il ritmo Ci siamo Mi devo concentrare Esatto Ci siamo Mamma mia Sono troppo forte È bellissima sta cosa Così Fastidioso Mamma mia Bastardi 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 Era concentratissimo Panculo Me l'hanno fatto sbagliare L'avrei potuta prendere E invece non l'ho presa Ho sbagliato Bellissimo Cazzo Ma Ok Oh Ma stai attento Bellissimo Piano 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 Che è morto Si vola Si vola Oh stronzo Ok Infiltrarti E accedere a file segreti Su Spectra Inaccettabile Perché mi hai nascosto La verità Mi servono persone Che si fidino di me Tu hai fallito il test Cosa? Non creerai un esercito Di soldati Vendelei Senza cervello Di cosa sta parlando Non è questo Il mio piano Smettila Kale Verremo a cercarti Beh E' divertente Perché Vedi Io stavo cercando voi Letteralmente Oh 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 cazzo Qual è il tuo scopo? Assicurarmi il nostro futuro Dai Persino tu dovresti capirlo Controllando i consumatori Non è controllo Li voglio liberare Non mi fare affatto Non devo nessuna spiegazione A un difetto Tu sai solo colpire con la chitarra Ma lo so fare molto bene E ho apporto Tu share Non mi ostacolerai oltre ragazzino Lascia stare lo fatto C'hai Scappa Cosa? No Dopo tutto questo E tu Corsica Sei licenziata Corsica attenta C'hai La Kamehameha La Kamehameha Alla fine l'ha lanciata Ci mancava solo quella Licenziata Dovevo dire che ho la licenza di uccidere Bella La prossima volta Sei proprio un villain Va veramente fighissimo Diciamolo tutti assieme Mamma mia che bello che è questo gioco Lady Corsi Mi sentite? La tua ferita era molto grave Non avevamo scelta La signorina Pepperemente Ser Macaron se ne intendono Di impianti robotici E io ho la mano ferma Voi Mi avete salvata Certo Tenerti in vita era essenziale Per il nostro piano Scusa È il suo modo per dire che Ci serve aiuto Passimo capo il tuo Ex capo Oh abbiamo uno valleato Che credevo fosse l'unica azienda Ad agire nel giusto Quando ho letto Quei fel sospetti Sono stata un'idiota Non te l'avevo detto? C'hai Una squadra è più forte Se ha lo stesso scopo E come dicevamo Ci serve una mano Bravo Andiamo Ti diremo Tutto quello che sappiamo Uh Si è fatto buio Quanto mi piace Mi piace troppo Questo si merita Il GOTY 2023 Per ora Oh yeah Yeah And I see you lot Out shining Out to me Give me off The Rocky Shore Give me off